Astora qui non tavia stella sapete l'ora di Yuga. E l'ora l'Ampara. Che è l'ora di Zabiantoni. E detta le Yuga insieme. Salute a tutti, contento di ritrovarvi come tutte le sere a 6:30 non tavia stella Paduga insieme ai Sabiantoni, anche due squadre. L'associazione La Marido, una socio che conosco assai bene, anche Bernardo Antoni e Marialina Salute. Ci volete parlare appena di la socio La Marido? Allora, come sempre, siamo qui per rappresentare Marido. Noi siamo di Corsica Zubrana, ma rappresentiamo Marido di tutta la Corsica. Sapete come noi, che è un associo che sostiene i malati, siamo tutti in un nostro cuore che ci tiene caro e siamo qui per due. Dunque, siamo qui per tutti quelli che sono in Corsica e dall'altra parte di un mare che sono malati. E non siamo mica qui per vincere, ma per rappresentare Marido. Volete sciaccamana, una bella opera. La Marido. Anche se non siete mica qui per vincere, potete provare di vincere quantunque contro la squadra. I guardiani isolani, saluto a Fred, Nicola e Sofì, salute. Bon, allora dico tanto fate parte di una grande famiglia di Sapiantoni, ma ci rammentate appena a squadra i guardiani isolani, quale siete? Siamo una squadra d'amici che spartiamo gli stessi idee, voilà. Come? Ah? Come idee? Quali? Parecchi. Idee torti. Bon, ça va. È bene. Ecco, ringraziavi di essere tornato con noi stasera. Allora, tempo di salutare Sapiantoni, a me Patrizia, che salute. Buonasera, salute. Tutto va bene? Benissimo. Dunque potremmo cominciare a giocare a raffica. Giochiamo a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Rispondete bene così pigliate 20 punti e così che lui comincia io i Sapiantoni. Mettete in mano non tu fondo, il primo che picchia e è lui che risponde. Prima domanda. Cerchiamo un nome di sto paese balanino associato a Acete. Pigna. Pigna. Vabbè. Ragù. Risposta una. Hanno fatto un bel lavoro delle ricerche per accedere, hanno scolinato un boghe e poi soprattutto Ugo Casalonga che ha principiato a costruire, arriva a accedere. E cioè, di che non è più un vecchio strumento, eccetera, di un strumento odinco. Moderno anche. Allora, un'altra domanda. Sta prigione americana in Cuba fu disgraziatamente famosa dopo l'attacco di l'11 di settembre. Bon, dico, qua è un interessanimo, mi rispondete. Guantanamo. Voilà, Guantanamo, risposta buona. Prigione, Guantanamo. Allora, in da piaggia di Agraona ci si può scoprire un parco animale dedicato a tocca poi dire. Accupolata. En français, la tortue. Risposta buona. Non aveva se ti l'aspettavi a dire domanda o no. Che gioco d'arcade famoso mette in scena un personaggio giallo che si campa come Pac-Goms. Pac-Man. On l'a à l'endroit. Pac-Man. Risposta una.
C'erano degli anni 80. Laurent, c'era mica stata una canzone in una Pac-Man. Ha cantato, sapete qual è la cantata Pac-Man? William Lémergie. Vabbè. William cantava Il est tout rond comme un ballon. Mais et Luque, c'est l'adesso, c'est l'adesso. C'était un grand moment de la chanson française. Charles de Gaulle, yeah. L'ultima domanda di Sarafica. Grossa petra tonda e plata, chi diova a macina. Il y a du rapide ce soir. Antonio. Immagina. C'è una bedra dondola scortigata che Si serve a macina e si chiama macina. Immagina. Risposta 1. Bon, avevamo qui quantunque un spécialiste di abedra. Yeah. Et puis il y a du réflexe ce soir. Bon, 40 punti per la squadra Ivardiani Isolani, l'associazione Marido in testa con 60 punti, bravi. Continuiamo e giughiamo a Variavia. Ah, Variavia, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio 3 proposte, aspettate proposte di Patrizia, rispondete bene e pigliate 20 punti. Ma se vi sbagliate vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo a giocare ancora a squadra Ivardiani Isolani. Prima domanda e dopo le proposte di Patrizia. Si cerca il titolo dell'ultimo dischetto di Muvrini esciuto di settembre scorso. Il titolo di... Allora, ho detto l'useria. Chiar di luna, Lugiole o Lugen di stella. Lugiole mi pare. Aspetta, sono mica sicuro, ma mi pare che Lugiole, non sono mica sicuro. Una sola, veramente una sola. Sono mica sicuro. Lugiole. L'ultima proposta è? Allora, Lugen di stella. Lugiole di stella. Io dicerebbe Lugiole, la seconda. Diceremo Lucioli. Avec une certitude. Ah bon. Ah. Luciole, qua. Risposta 1. Ah, A tempo per un titolo di disco, Lugen di stella è appena complicato. È un disco che è uscito il 22 di settembre di 2017. 20 punti di più. Tocca a noi. In Belgica, un paese, chi è un Waterzooi? Provi di dire con l'accento, ma bon. Seria, io non mi Cos'è? girisico mica. Di un cibo coi pesci, una pasta quadra, Una pasta quadra? Una pasta quadra dei gaufre, Ah, d'accord. come gaufre. O allora una giculata a spezie. Le Waterzooi, come vuoi. Il faut pas caler. Non, non c'è mica bisogno di picchiare. Un piatto con i pesci. Un cibo con i pesci. No. Le plat de poisson. L'hai Risposta mangiato? 1. L'hai mangiato? Perché Allora. tu senti di water. Water. Io ho detto water, i pesci. Non più di que. Un'amica water bei pesci mi ha detto. A Reggio. C'è di lì, insomma. A Reggio di Valle perché di un piatto che si scugina di gubes oppure gubulastro ma bollito dell'acqua. Perché come un bro. Le water, alors ils ont Come un detto. bro. Ah, diamo un bro, allora. Un brodo. Perché se voi pensate ai water, certi dici au fond à gauche. Bon, 20 punti quantunque. Waterzooi. Allez, tocca a noi. O teatro di Bolshoi. È il più famoso di Russia, ma chi vorrebbe dire a parola Bolshoi? Allora, Bolshoi vuole dire, state attenti, vuole dire russo, balletto o grande. Bolshoi. Russo, balletto o grande. Io direbbe detto Russia. Io i bolscevichi, tutto bolscevichi. Russo. Russia. Ah, di un teso vostro ragionamento e dirà un quantunque interessante. ragionamento, No, quantunque. Bolshoi, bolscevique, parli mica. Ma Bolshoi vuole dire grande. E come li si montano a Zega, bolscevique, vuole dire siamo grandi. Dai, Ci poi- penso anche io. Bon, mica regretti, perché hai esitato tra Russia e balletto. Dunque,
L'ultima domanda di Savaria Via. Marialina è a fondo. E io? In due fu tombo un nemico corso di Pasquale Paoli. Un nemico corso di Pasquale Paoli. Mario Emanuele Matra. Allora, fu tombo madra Augumbentu da Alandu durante la battaglia di Uorgu o in Duso Castello di Madra? In Alandu, Augumento. Ci spieghi? C'è stato all'epoca c'erano una specie di amicizia tra di elli a livello del potere e faccio che Pasquale all'epoca Pasquale Bala era mica tutte le pieghe, c'era una partita di Madrid che erano contro a livello della consulta non si era fatta e mi ricordo come l'amica possuta via Subrana non Paoli si è alleato a un certo momento con i genuesi e infatti c'è stato tutta questa guerra c'è stato un intuppo qui, giusto un documento e si conosce il luogo con le sue battute, sono tirate a fucilate e l'hanno dato questo luogo qui. Ma infine, mica Paoli si è rifugiato in Ugumbento, dunque era 27 di marzo 1757 e l'indomani quando Madra doveva dare l'assalto è giunto il fratello Clemente e Clemente che ha fatto tombo a Madra, ecco. E dunque la risposta è buona. È buonissima. Bravissimo. Allora, su livello qui dopo a varia via, avete 40 punti. Ma so in testa con 120 punti, bravi. Allez, giochiamo a trappola. Le domande preparate dunque dai nostri candidati. Se li casca in una trappola un piglia di mica punti e quelli che hanno scritto la trappola si pigliano 20 punti, ma se li rispondono bene 40 punti. State attenti. Tu li mica lascia liberare di noi. Ritratto dunque. Allora, figlioletti sul ritratto e mi dite in dove è sta statua qui. Si sa. E Ponte Nuovo. Ponte Nuovo, Sono gli vostri luoghi, Ponte Nuovo. Sono gli vostri luoghi. Ponte Nuovo. La squadra che è stata fatta da Eli Cristiani all'epoca e disgraziosamente hanno sciaccato plastico sotto e l'hanno fatta cascare. C'era di nuovo. Ciò che non mi hai detto che era doppia? Doppia. Era doppia, era un po' l'idea che aveva fatto i cristiani, era un specie di movimento di bilancio, un popolo di che cosa che si bilancia, che l'idea era un po' questa. Bomba sa tutto e la risposta è buona. In permanenza. Va. Mi fiedo. Qual è che ha scritto a trappola? C'est laquelle? Antonio, no? Voilà. Bon. Faccio tutto stasera, risponda alle domande, scrive le domande. Bon. Di Petra scritta. Di Petra scritta. E di sicuro, ascoltate, come usiamo in un tetto in tedia, a tedia che copre a giuntitura di rondine. A giuntitura di rondine. Voilà. Sur un toit en lauze, comme on appelle la pierre qui couvre la jonction des rondins en bois. Rondine, c'est la cornice, du osso du detto. D'accord. Come si chiama? Voilà. C'était notre question bricolage. A vedere chi? Ah va. On digerebbe... È difficile per i non specialisti. Non avete mai costruito un tetto? Enfin. Bon, on l'a été mica, a manqué. Allora? Allora spiego. Spiega No, Un termine Si chiama in terzo. Un in terzo, se voi volete, in fondo del tetto, a principiato un tetto ci sono pietre che sono quadrate. E queste pietre quadrate sono coperte da un giunto. E sto giunto si dice in terzo perché infatti c'è una pietra, una seconda pietra e la terza che va nel. Dunque, del glossaire di Radio d'Italia si chiama in terzo. Voilà. Secondo l'UA, c'est l'interzo.
Come de a Badil. Come da Badil. Patrizia, mi si parla. Pure monda, Pure monda. Pure va tutto, E domande, e No, risposte. stiamo, va. Terzo. Tutto il mondo. La prossima volta che aveva un tetto. Chiamate un to. Ah oui, solo che... 40 punti, siete in testa con 180 punti, bravi. Vabbè. Impareremo tutte le sere. Allez, giochiamo a Usciapacapo. Pa Usciapacapo di stasera, a Cascabè, che abbiamo due squadre di veri sapientoni e abbiamo cercato un personaggio, anche 4 indizi. Avremo un indizio, avete un'idea, pitiate non tu funzo. Fate una proposta. Si può sempre Voi buono. potete proporre senza perdere. No, perdite nulla. Che Marialine, elle toujours à fond. No, tu puoi rispondere per dire. Voilà, non perdite nulla. Se tu hai un'idea. Ma se hai Ma l'idea voglio all'altra. E trovate un personaggio, il primo indizio, pigliate 60 punti. Poi dopo cacceremo 10 punti a un indizio. Per trovare su personaggio, il primo indizio di Patrizia. Allora, puede burro conta storie, ma mica me. A nostra conosco e l'addio ammintada in qualche episodio celebro, particolarmente Nanta Pasquale Baoli. James Boswell. James Boswell. Perché mica, ma no. No, non è Michael che lo cerchiamo. Non è Michael. Ma un altro indizio. Un altro indizio, pa 50 punti. L'aiutante frequentato a Baoli per i miei studi, che è stato ella da mia voglia di riaprire l'università ed opera per la lingua corsa. L'aiutante frequentato a Baoli per i miei studi, che è stato ella da mia voglia di riaprire l'università ed opera per la lingua corsa. Lingua corsa, studi, Pasquale Baoli. Ah, c'est toujours le même. Ah, vas-y. Un'idea. Allez. Parlando dell'università sarebbe Neuf. Neuf? Ne No, so, no, no? cerchiamo mica Neuf. Non. Un terzo Allora. indizio per 40 punti. Perseguida i mogorsi, ci uli a essere studiante in Nechisi o in Bastia. Si buria di nu, legge a rivista. Pompone. Lasciami finire. Si buia di nu, legge a rivista etude corse go di regia. Pompone. No. Tamponi, no, non è Michael. No, etude corse. Di regia sa rivista Gui. Per 30 punti l'ultimo indizio. Io conoscite. Un conoscite la storia? No. Tanto pensate al football, porto la stessa casata che un guardiano celebre degli anni 80. Di Monaco. Vabbè no, Un va. guardiano di Monaco. Fernando Ettori, no? Fernando Ettori. Fernando Ettori, no? Fernando Ettori. Fernando Ettori. Per 30 punti per chi mica, Fernando Ettori di Ellu che non cercavamo. No, io pensavo a me sono un Carcano. Vabbè. Fernando Ettori che rimane, che ferma un intellettuale in memoria comune, un conosciuto assai importante, che era professore in Nechisi, si ne ricorda uomo, per quelli che l'hanno conosciuto, e che ha scritto parecchi libri, Nanta Pasquale Baoli, diretto a rivista Etude Corse, e poi ha di nu contato dove a riapertura dell'università. Ecco, dunque, salutiamo a sua memoria di questo intellettuale vine. Eletta. Bravo per risposta. Comunque. Allora, tete 90 punti quantunchi. Ma i nostri sapientoni di stasera sono quelli che rappresentano la socio, la Marido, anche 180 punti, bravi. Allez, rigali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno potuto ascoltare la musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Ecco per stasera.
Venite giocare con noi, sabiantoni.tv o nella pagina Facebook, venite burci campemmo. Voglio ringraziare due squadre di stasera e il pubblico di noi, a ringraziarvi poi Benitez, un ringrazio tanto a me Sabiantone, a me Patrizia. Basterà stasera, da qui una stundetta l'informazione non ta via Stelle, noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao. Allez, venite.